Ho visto la tua nave Oh, Anakin Sta tranquilla Che ci fai qui? Ero preoccupata per te Obi-Wan mi ha raccontato cose orribili Quali cose? Ha detto che sei passato al lato oscuro Che hai... Ucciso dei bambini Obi-Wan sta cercando di metterti contro di me Tiene molto a noi due Noi due? Sa tutto E vuole essere al tuo fianco Anakin Quello che io voglio è il tuo amore L'amore non ti salverà, Padme Solo i miei nuovi poteri possono farlo A che prezzo? Tu sei buono, non puoi fare questo Non ti perderò come ho perso mia madre Sto diventando più potente Di quanto qualsiasi altro Jedi abbia mai sognato E lo faccio per te Per proteggerti Vieni via con me Aiutami a crescere nostro figlio Lascia perdere tutto il resto finché ancora possiamo Non capisci Non dobbiamo più scappare ormai Ho riportato la pace nella Repubblica Sono più potente del Cancelliere Lo posso togliere di mezzo E insieme io e te governeremo la galassia Ogni cosa sarà come noi la vogliamo Non credo a quello che sento Obi-Wan aveva ragione Sei cambiato Non voglio sentire più parlare di Obi-Wan I Jedi si sono messi contro di me Tu non metterti contro di me Io non ti riconosco più Anaghi Tu mi spezzi il cuore Ma hai intrapreso una strada che io non posso seguire A causa di Obi-Wan? A causa di quello che hai fatto Di quello che hai in mente di fare Fermati Fallora, torna indietro Io ti amo Bugiarda! No! Eri d'accordo con lui? L'hai portato qui per uccidermi? No! Lasciala andare, Anakin! Anakin Ti ho detto di lasciarla andare!